Coroncina. In onore della Madonna Santissima della Catena. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre e al Figlio ed allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Vieni, Spirito Santo. Manda a noi dal cielo un raggio della tua luce. Vieni, Padre dei poveri. Vieni, Datore dei doni. Vieni, luce dei cuori. Vieni, Consolatore perfetto. Ospite dolce dell'anima. Dolcissimo sollievo. Nella fatica, riposo. Nella calura, riparo. Nel pianto, conforto. O luce beatissima. Invadi nell'intimo il cuore dei tuoi fedeli. Senza la tua forza nulla è nell'uomo. Nulla senza colpa. Lava ciò che è sordido. Bagna ciò che è arido. Sana ciò che sanguina. Piega ciò che è rigido. Scalda ciò che è gelido. Drizza ciò che è sviato. Dona ai tuoi fedeli, che solo in te confidano, i tuoi santi doni. Dona virtù e premio. Dona morte santa. Dona eterna gioia. Amen. Alleluia. Credo. Io credo in Dio, Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo. Nacque da Maria Vergine. Patì sotto Ponzio Pilato. Fu crocifisso, morì e fu sepolto. Discese agli inferi. Il terzo giorno risuscitò da morte. Salì al cielo, siede alla destra di Dio Padre Onnipotente. Di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Atto di dolore. Mio Dio, mi pento e mi dolgo con tutto il cuore dei miei peccati, perché peccando ho meritato i tuoi castighi, e molto più, perché ho offeso te, infinitamente buono e degno di essere amato sopra ogni cosa. Propongo col tuo santo aiuto di non offenderti mai più e di fuggire alle occasioni prossime del peccato. Signore, misericordia, perdonami. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci nella tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio,
prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Mio amato Gesù, davanti alle persone della Santissima Trinità, davanti alla nostra Madre del Cielo e a tutta la corte celeste, offro, secondo le intenzioni del tuo cuore eucaristico, secondo quelle dell'Immacolato Cuore di Maria Santissima, tutta la mia vita, tutte le mie sante messe, comunioni, opere buone, sacrifici e sofferenze, unendole ai meriti della tua Santissima Madre e della tua morte sulla croce, per adorare la gloriosa Santissima Trinità, per offrirle riparazioni per le nostre offese, per l'unità della nostra Santissima Madre Chiesa, per i nostri sacerdoti, per le buone evocazioni sacerdotali e per tutte le anime sino alla fine del mondo. Ricevi, Gesù mio, la mia offerta di vita, e concedimi la grazia di perseverare fedelmente sino alla fine della mia vita. Amen. Madre Santissima, Madre della catena, Madre di Dio e rifugio nostro, non è senza mistero se voi vi mostrate a noi da maestosa Regina, tenendo in braccio il vostro Figlio diletto, dalla cui mano parte una catena, che passando per le vostre a noi si stende, a noi che gemiamo in questa bassa valle di lacrime. Oh! Tirateci, Madre amabilissima, sino a che non arriveremo a Gesù. E tirate ancor quelli che sono rimasti addietro. O che è peggio, sciagurati che sono, disprezzano le vostre dolci catene, fuggono da voi e da Gesù. Fate le vostre prigioniere queste anime cieche. Non formano forse i prigionieri il corteo più glorioso dei vincitori? Adunque, o bella signora, tiratele a voi con le funicelle di Adamo e con i vincoli della vostra carità. Quando saremo giunti alle vostre braccia, saremo giunti a Gesù, che è la luce, la vita e la verità. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci nella tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Madre tenera, che tieni in mano del trionfo massimo il segno arcano, le tue catene trassero dal cielo il Verbo e il chiusero nell'uman velo. O Madre, tiraci in alto i cuori sino alle altezze di tue virtù, fuor dai terrestri, putridi amori, sino alle braccia del tuo Gesù. L'avete già inteso, o Madre della catena. Qual è la nostra preghiera? Il grido dell'anima nostra. Noi vogliamo correre, volare presso di voi, dietro l'odore delle vostre virtù. Ma, oimè, noi ci sentiamo legati, incatenati come l'uccello, che si sforza di volare dai piedi incagliati, tra le maglie della rete che gli tese il cacciatore. A voi non è ignota la via per spezzare le catene che ci opprimono. Le spezzaste a tanti,
che le recarono rotte ai vostri altari. E lo stesso farete con noi. Ma guardate, o Madre amorosa, le nostre catene sono tessute con diabolico inganno, sfrondate i fiori con i quali le ha coperte il demonio. E mostratecele quali sono. Rugginose, pesanti, orribili. Oh, libera tutti, o Madre. E noi con la gioia della libertà conquistata verremo a voi. E vi diremo: Madre della libertà, ecco 7 le nostre catene. Da te le vostre. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci nella tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Mirami, o Madre, come legato sto in fondo al carcere del mio peccato, qui, senza luce, privo di bene, strascino languido le mie catene. Scioglimi, o Madre, dal laccio rio, dammi la libera vita di Dio. Lieto al tuo piede verronne all'or, le tue abbracciar catene d'or, di fronte alla vostra sconfinata bontà. O clementissima Signora e Madre della catena, non è ardire se noi bussiamo al vostro cuore e vi domandiamo altre grazie. Voi siete la nostra liberatrice. Mirate però che non è il solo peccato che ci incatena. Altri vincoli ci stancano. Sono i mali di questa vita. È vero, o Madre tenerissima, che tutti questi mali sono effetti dei nostri peccati. Noi li meritiamo. È vero. Ma voi siete la nostra Madre. Pietà, dunque, vi prenda di noi. O Madre Santissima della catena. Nessuno di quanti vi pregano si parte dal vostro altare sconsolato. Tergete a ciascuno di noi le nostre lacrime. Accettate le preghiere. Accordate la grazia che ciascuno di noi vi domanda. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci nella tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Madre, la storia dei tuoi favori è una catena che allaccia i cuori, ma meglio renderci lieti e felici. Madre, preghiamo o ti ci benedici. Oh, benedetti dalla tua mano, chi dal tuo seno ci strapperà. Il mondo, Satana, verranno invano. Le tue catene son libertà. Amen. Salve o Regina, Madre di misericordia, vita, dolcezza, speranza nostra, salve.
A te ricorriamo esuli figli di Eva. A te sospiriamo gementi e piangenti. In questa valle di lacrime. Orsù dunque avvocata nostra. Rivolgi a noi quegli occhi tuoi misericordiosi. E mostraci dopo questo esilio Gesù. Il frutto benedetto del ventre tuo. O clemente. O pia. O dolce Vergine Maria. O tenerissima Madre. Non è ardire. Se noi non ci allontaniamo dai vostri piedi. Senza sapere di averci voi benedetti. E di quella benedizione. Che il vostro Figlio largì a voi. Benediteci dunque. O Maria Santissima. La vostra benedizione cominci dall'alto. Benedite il capo visibile della Chiesa. Benedite i vescovi. I sacerdoti. E tutti i vostri devoti. Benedite, o Maria. Questa terra che è vostra. E tenete lungi da essa ogni male. Ma soprattutto. Benedite le nostre persone. E specialmente. La vostra benedizione. Scenda su di noi. Nell'ora della nostra morte. In quell'ora di supremo sconforto. L'ultimo palpito nostro. Sarà l'ultimo anello della catena. Delle vostre misericordie. Col quale il nostro spirito andrà immerso in Dio, passando dal tempo all'eternità. Così sia. Litanie a Nostra Signora della Liberazione. Signore pietà. Signore pietà. Cristo pietà. Cristo pietà. Signore pietà. Signore pietà. Cristo ascoltaci. Cristo ascoltaci. Cristo esaudiscici. Cristo esaudiscici. Padre del cielo che sei Dio. Abbi pietà di noi. Figlio. Redentore del mondo. Che sei Dio. Abbi pietà di noi. Spirito Santo. Che sei Dio. Abbi pietà di noi. Santa Trinità. Unico Dio. Abbi pietà di noi. Santa Maria della Liberazione. Prega per noi. Santa Maria della Vittoria. Prega per noi. Santa Maria. Su cui si è posata la potenza dell'Altissimo. Prega per noi. Santa Maria. Più valente di Estere e Giuditta. Prega per noi. Santa Maria. Il cui figlio ha schiacciato la testa a Satana. Prega per noi. Donna vestita di sole. Invulnerabile agli attacchi di Satana. Prega per noi. Santa Maria. Che ci proteggi contro il dragone furioso. Prega per noi. Santa Maria. Rifugio dei peccatori. Prega per noi. Santa Maria. Liberatrice e salute degli infermi. Prega per noi. Santa Maria. Speranza dei disperati. Prega per noi. Santa Maria. Che hai fatto esultare San Giovanni Battista. Nel seno materno. Prega per noi. Santa Maria. Protettrice delle donne incinte. E delle partorienti. Prega per noi. Dal potere e dalle tentazioni di Satana. Vergine Maria. Liberaci. Dalla seduzione degli idoli e dalle false dottrine. Vergine Maria. Liberaci. Dalle possessioni diaboliche. Vergine Maria. Liberaci. Dalle illusioni pericolose. E dallo spirito del male. Vergine Maria. Liberaci. Dagli operatori dell'occulto. Vergine Maria. Liberaci. Dai patti satanici. Che rendono schiavi di Satana. Vergine Maria. Liberaci. Dall'idolatria. Dallo spiritismo e dal satanismo. Vergine Maria. Liberaci. Dalle sette. Dall'occultismo. E dalle società segrete. Vergine Maria. Liberaci. Dagli inganni della divinazione e false predizioni. Vergine Maria. Liberaci. Dalle visioni fazulle e dai sogni ingannatori. Vergine Maria. Liberaci.
da ogni maledizione. Vergine Maria. Liberaci dai malefici e da ogni pratica occulta. Vergine Maria. Liberaci da ogni spirito di morte, di suicidio e di omicidio. Vergine Maria. Liberaci dalle malattie di origine malefica. Vergine Maria. Liberaci dai flagelli devastanti. Vergine Maria. Liberaci dalla fame, dalla violenza e dalla guerra. Vergine Maria. Liberaci dagli incidenti mortali. Vergine Maria. Liberaci dalle malattie contagiose. Vergine Maria. Liberaci dalla sterilità. Vergine Maria. Liberaci da ogni minaccia contro i bambini nel grembo materno. Vergine Maria. Liberaci dai parti difficili e da ogni trauma infantile. Vergine Maria. Liberaci dalle perversioni che minacciano i bambini. Vergine Maria. Liberaci dalle angosce dell'anima e dai mali fisici. Vergine Maria. Liberaci dai mali ereditari. Vergine Maria. Liberaci dalla scomparsa misteriosa di persone care. Vergine Maria. Liberaci dai blocchi mentali ed affettivi. Vergine Maria. Liberaci dalle impietà. Vergine Maria. Liberaci dall'ateismo e dalla cultura di morte. Vergine Maria. Liberaci dalle tentazioni contro la fede. Vergine Maria. Liberaci dalle comunioni sacrileghe. Vergine Maria. Liberaci dalla disperazione e dallo scoraggiamento. Vergine Maria. Liberaci dallo spirito di paura. Vergine Maria. Liberaci dalla tiepidezza nel servizio di Dio. Vergine Maria. Liberaci dallo spirito di orgoglio e di dominazione. Vergine Maria. Liberaci dall'ostinazione nel peccato. Vergine Maria. Liberaci dal peccato contro lo Spirito Santo. Vergine Maria. Liberaci dal rifiuto di perdonare i nemici. Vergine Maria. Liberaci dai pensieri di odio e dai pensieri impuri. Vergine Maria. Liberaci dagli inganni del diavolo nell'ora della morte. Vergine Maria. Liberaci dalle sofferenze del purgatorio. Vergine Maria. Liberaci dalla dannazione eterna. Vergine Maria. Liberaci, Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo. Perdonaci, Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo. Esaudiscici, Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo. Abbi pietà di noi, Signore. Cristo, vincitore della morte. Ascoltaci. Cristo, vincitore di Satana. Esaudiscici. Spirito Santo liberatore. Ascoltaci. Spirito Santo consolatore. Esaudiscici. Dio Padre onnipotente. Ascoltaci. Dio Padre onnipotente. Liberaci dal maligno. O Maria concepita senza peccato. Prega per noi, che ricorriamo a te. Prega per noi, Santa Maria della Liberazione, affinché siamo liberati da tutte le tribolazioni. Amen. Ti lodiamo, o Padre, per il tuo amore, la tua misericordia, la tua potenza, e per la vittoria del sangue dell'Agnello, tuo Figlio e nostro Signore Gesù Cristo. Ti lodiamo per nostra Madre, l'Immacolata Vergine Maria. Accorda a tutti noi, che ricorriamo alla sua materna protezione,
la liberazione dai mali che ci affliggono. Liberaci dalla potenza delle tenebre, affinché viviamo nella libertà dei figli di Dio e nella gloria di Cristo risorto. Amen. O Santissima Madre Divina, che di cielo e terra siete la regina, c'è questo male che si dimena. Incatenatelo con la vostra catena. Mandatelo lontano lontano. E con la vostra mano forte chiudetegli le porte. Il vostro manto ci consoli, noi dentro, e questo male resti fuori. O Vergine Santissima della Catena, tu che spezzando le catene del maligno serpente hai nuovamente legato l'umanità perduta al suo eterno Creatore, guarda, pietosa, i fedeli che a te ricorrono, fiduciosi nella tua materna bontà, nella tua divina potenza, nel tuo celeste aiuto. Tu, che da Dio sei stata prescelta come dispensatrice delle grazie celesti, continua a far discendere dal cielo le divine benedizioni sulla tua dinami, di cui tu sei la gloria, sui pellegrini che corrono ai tuoi piedi, fin da lontani paesi, per tributarti l'omaggio della profonda venerazione, e su tutti quei fedeli che ricorrono a te per aiuto nei loro bisogni spirituali e corporali. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.